10 gennaio, buon compleanno amore. Colorerò di porpora le tue gote fresche di rugiada splendente. Accenderò le stelle e la luna che illuminino il tuo cammino. Al sole chiederò di darti tutto il suo calore e di splendida luce di colori e riempia di speranza i tuoi giorni e riscaldi i sogni che ti porti dentro e coccoli e non sempre palesi. Agli angeli che ti siano vicini e accompagnino sempre serenamente il tuo cammino. Alla grande madre nostra che ti guidi sull'impervia via della vita dove gioie e dolori ti hanno resa la persona stupenda che tu sei dolce e benevola sempre, incapace di odio, di risentimenti anche quando sei stata ferita. Al cielo immenso e azzurro dico grazie per averti donata alla nostra vita stupendo dono non poteva darci dio di più di te meraviglioso profumato fiore del nostro giardino che colori e riempi di sorrisi, di gioia, di dolcezza, di amore il nostro cammino e ce lo rendi amato.